Oh, non ti azzardare ad entrare in campo con quelle scarpe piene di fango, amico? D'accordo, allora arbitrerò in calzino. Inizia la partita! Devi mantenere la calma, Whitey. Dai, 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 dai! Vento! Ha fatto lo scampetto, non lo fischi? Ok. Fallo del ciccione perché mangia qualunque cosa gli capiti a tiro. Ehi, gelatina, la prossima volta che entri in campo mettiti il reggiseno, d'accordo? Stava scherzando, secondo me hai un seno molto carino. Sei una stranza! Mi sembra di capire che non vi piaccio. Coraggio, perché non mi lanciate qualcosa? Allora, va! Mi hanno graffiato tutto il parquet. Credo che mi sia pervenire un attacco! State tranquilli, tra un minuto sarà tutto finito! Non abbiate paura! Sta ballando la breakdance! Basta così, la partita è sospesa! Non è bello vedere morire un povero vecchio! La squadra del ciccione perde perché voglio vederlo piangere di nuovo! Devi! Voglio vederti immediatamente nel mio ufficio!